Grazie cielo per essere così sereno, illumini la mia anima e curi il mio cuore, grazie a te per la tua vicinanza, io sono qua ad ascoltare la tua mensura, mi sa fare. Le foglie secche le lascio a terra, insieme alla mia ombra, che da esse staccarsi sa, io sono qua, per ora, e poi chissà. I giorni della mia vita sono come quei fiori, sono tutto ciò che io ho voluto e ho saputo donare, nessuno li ha accolti, mi ha saputi solo strappare. Ma tutti quei fiori strappati dalla disumanità, cresciuti, sono tornati e aumentati in quantità. Ora io so che ero nel giusto e questo mi basta per imparare a volare. Con questi video fioriti ho voluto raccontare ciò che è stata la mia vita, il mio passato, ciò che sono sempre stato e sempre sarò. L'unica cosa che non farò è continuare a farmi impugnalare. Da chi soltanto il mal sa far, perché capire non vuole che una vita sol si ha e quando finita essa sarà, più nulla, più niente di male potranno fare. Avrei voluto anch'io una vita più o meno normale, ma il creatore così non ha voluto fare. E per me mi ha voluto dare un compito esagerato che a fatica e forse in mal sono riuscito a fare. L'unica mia consolazione è che sempre un fiore sono riuscito a restare. Non ho rinunciato per cattiveria ad aiutare, sol che tutti i fiori, tutti i rami hanno saputo tagliare. Ora che fare se non solo quello di aspettare un'ombra, io so. che sarò finché resterò qua.